Ehi, bell'uomo! Oh, e chi siete? Cosa volete? Siamo sbarbari! Dobbiamo ire a Roma! Cipotte sulla terra Vemma! Forse cipotte, forse cipotte, forse cipotte! No! Forse non cipotte, forse non cipotte! Perché no? Perché non mi fido! Prima perché siete barbari! E secondo chi me lo dice che non mi fregate la barca? Tezzo! Ce lo dico io! Parola di re! Giur morisse lui! Giur su Diodino!